l'auto a metano, poi si accorge che ha difficoltà a caricare sia l'auto elettrica che soprattutto l'auto a metano. Gianni Sartor è del MAF, del Movimento Autonomista Friulano, e lui è riuscito a sintetizzare il tutto, no? O sbaglio? Sì, siccome sono un neoacquirente di un'auto a metano, ho detto verifichiamo un po' com'è la situazione, e sono venuti fuori dei dati. Perché con 15 euro tu mi dicevi? Con 15 euro io percorro 320-330 km, quindi dovrei essere diciamo premiato a livello come cittadino, perché obiettivamente in una fase dove la benzina in Slovenia è calata a 1,25, in Italia continua ad aumentare. Fra l'altro noi abbiamo uno sconto che obiettivamente bisogna dirlo, è vergognoso, perché poi noi andiamo a Portogruaro, facciamo benzina e ci costa meno con lo sconto, ma allora io invito la gente a stracciare le tessere di benzina agevolata, perché agevolata non è. Allora, dai dati che ho io, non ho fatto altro che verificare tutti i distributori di metano d'Italia, dividerli per la superficie di ogni regione e quindi ricavare un coefficiente di metanizzazione anche per quanto riguarda il GPL. E caso strano scopro che il Friuli per quanto riguarda il metano è al 18° posto, no? Solo davanti alla Sardegna e alla Val d'Aosta, che hanno 0 impianti, quindi meno di così non si poteva fare. Dalla parte del GPL invece vedo che anche lì siamo posizionati al 12° posto, quando il Veneto è secondo sia in un caso che nell'altro. Allora, siccome nel Friuli parte delle accise rimangono qui in regione, mi viene da pensare che la regione prima ci lucri per lo sconto e poi ci lucri anche nel fatto di non diffondere questi distributori di metano e di GPL, perché nel GPL l'accisa mi pare che equivale a 1,12 centesimi, mentre nella benzina si guadagna molto di più perché sono 55, una parte rimane in Friuli, la regione Friuli non ha interesse evidentemente ad alimentare metano e GPL, che sono ecologici, però tutti si riempiono la bocca ecologia. No? Il fatto poi del carburante, insomma, che al litro costa meno nelle altre regioni rispetto al Friuli Venezia Giulia non è una novità, anche noi lo abbiamo. Sì, bastava andare al di là di Pravis Domini, riuscire a fare il pieno, nonostante lo sconto, pagando di meno. Almeno non ci prendono in giro e stracciamo le tessere di benzina agevolata. No, anche perché la benzina agevolata, oggi parliamoci chiaro, no? che ha anche, col diesel forse qualcosina, ma con la benzina... È agevolata per le entrate della regione Friuli. Grazie dunque, Prego. grazie all'amico Gianni Sartor, MAF, Movimento Autonomista Friulano. Allora, si svolgerà